Saranno forse quelle lunghe ciglia che acquietano i ricordi di una vita e prolungano le ombre all'orizzonte. Saranno forse i tuoi silenzi che nutrono il mio essere in rivolta e spandono calore nei miei occhi. Saranno forse le tue mani che strette mi tengono al mattino nel progredire di ore snocciolate, segmenti infiniti e disuguali. Sarai invece tu idea di speranze avviluppate che asciughi il mio sudore nella notte e leggera mi trasporti verso l'alba. Sogno che non finisce e poi si innalza nel cielo pennellato della gioia, morendo lentamente su fili di rugiada e caldi baci.